Il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso. Il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso. Il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso. Il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso. Il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso, il raffinamento luminoso. Grazie a tutti Siamo in piedi dietro, faccio come finire il mare per qua, non so se c'è l'altro, non basta un piede dito. Il seno, ciao! Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Siamo in piedi dietro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. E' l'altro, non so se c'comемo, non so se c'è l'altro, non so se c'è l'altro. Ma che è l'elettrico qui? Chi è che è l'elettrico? Eh, l'elettrico, no! Eh, non l'ho tirato, scusi. Non l'ho caricato. Eci! Eci! Porco Dio! E' l'elettrico. E' l'elettrico. Non lo conosco. E' il mio frattaccio. E' il mio frattaccio. E' il mio frattaccio. No! E' il mio frattaccio. E' il mio frattaccio. No! E' il mio frattaccio. Eh, si! Ma perchè non sono neanche usciti quelli, eh? No! Ah! Grazie a tutti. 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 Salata. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.